Piloti del Tempio di Pietra, Charles Baudelaire. Per il bambino, innamorato di mappe e di stampe, l'universo è pari al suo vasto appetito. Al lume della lampada, il mondo è così grande che poi, negli occhi di adulto, il ricordo appare sminuito. Così, in un bel mattino, partiamo col cervello in fiamme, il cuore gonfio di rancori e desideri amari, e, seguendo il ritmo delle lame sulle onde, ci culliamo nel nostro infinito, sui confini dei mari. Per qualcuno felice di fuggire da una patria infame, per altri l'orrore di Natale, altri ancora con occhi astrologici inondati di amore, per scappare dal profumo della maga Circe, tirannica e insidiosa. Per non farsi tramutare in bestie, si ubriacano. E di cosa? Di spazio, di luce, di cieli infuocati. Il cielo che li morde, i soli che li abbronzano, lentamente cancellano il marchio di quei baci. Ma i veri viaggiatori sono coloro che partono solo per partire. Hanno cuori leggeri come palloni e affrontano il loro destino che mai verrà deviato. E, senza sapere perché, vivono di continuo emozioni. Quei desideri hanno forma delle nuvole, tanto quanto il soldato è coscritto al suo fucile. Sono di un vasto piacere che è sconosciuto ed è mutevole. È nel pensiero di ciò che si assapora un qualcosa di tanto nobile. Imitiamo l'orrore, la trottola e la palla. Nei loro valzer e nei loro salti viviamo nel sonno, di una curiosità morbosa che ci tormenta e ci assilla, come un angelo crudele che frusta i soli a cavallo. Singolare sorte in cui la meta si muove e, non essendo da nessuna parte, è ovunque. Così il viaggiatore non è mai stanco di sperare altrove, un riposo c'è sempre, correndo in una pazzia qualunque. Sogna di arrivare al paese di Icaro e si illumina. Dal ponte una voce grida: "Attenti, occhio!" E un'altra dalla coffa, ardente, folle di forte, grida: "Amore, gloria, felicità, dannazione, uno scoglio!" Ogni isolotto avvistato dall'uomo di vedetta è l'Eldorado offerto al nostro destino. L'immaginazione inizia a liberarsi nella testa. C'è un'isola in ogni scoglio alla luce del mattino. Povero innamorato di terre chimeriche, bisogna metterlo ai ferri, gettarlo in mare. È un marinaio ubriaco, inventore delle Americhe, il cui miraggio rende le cadute molto più amare. Come il vecchio vagabondo è tra il fango e le sporcizie, sogna lucenti paradisi, respirando il buon augurio. Il viaggiatore con occhio stregato vede luoghi di delizie, appena un raggio cangiante illumina un tugurio. Sorprendenti questi viaggiatori, e che invidiabili storie! Si leggono odissee nei loro occhi profondi come i mari. Si mostrano come scrigni chiusi di opulente memorie, di fulgide gemme fatte d'etere e di spazi stellari. Voglio viaggiare con voi senza motore né vela, dimenticare la noia di uggiose nere prigioni. Passate sopra il mio spirito, puri e tesi come una tela, con tutti i vostri ricordi sull'orizzonte. Dite, che avete visto? Vedemmo degli astri e dei flutti, anche dei deserti di sabbia, sì. Ma tra le emozioni e gli improvvisi disastri,
Ci siamo annoiati spesso come accade nelle città. Abbiamo visto la gloria solare sul mare porpora e città gloriose che al tramonto del sole creavano in noi un inquieto ardore che bruciava, mentre affrontavamo un cielo di un riflesso spaventevole. Le città più ricche, i paesaggi più imponenti, non custodivano poi gli incanti misteriosi che le nuvole creano a caso tra i venti, vivendo così col desiderio che ci rendeva ansiosi. La gioia dà forza ai desideri della pianta, e il desiderio è il piacere che fa da concime, indurisce la scorza, e dei rami sfarzosi si ammanta, tesi, forti, superbi, a toccare il sole con le loro cime. Crescerai sempre, grande albero, sempre più tenace, forse del cipresso, anche, ma qualche pezzo a mano ti verrà spezzato come ricordo di un viaggio vorace. Rubiamo la bellezza in ogni cosa trovata lontano. Abbiamo incontrato idoli dal lungo morbido naso e al cospetto di re gioielli scintillanti su troni incastonati, impensabili palazzi di opulenza e di un gusto raffinato che solo a sognarlo rovinerebbe i nostri banchieri. Costumi che solo per gli occhi erano un'ebbrezza, donne uniche con unghie e denti dipinti e giocolieri esperti che con una tranquilla carezza sulla testa assopivano serpenti velenosi e cruenti. E cos'altro ancora? Oh, cervelli infantili, non va scordata la cosa fondamentale. Dunque, abbiamo visto, senza averlo cercato, dalla cima fino in fondo alla scala fatale, un noioso, patetico spettacolo di eterno peccato. La donna, schiava, vile, stupida e superba, adorarsi senza ridere e senza vergogna. L'uomo, tiranno lascivo, di bramosia ingorda, schiavo della schiava, risucchiato nella sua fogna. E il boia a gioire e a piangere il martire, e il sangue a condire e profumare la festa, il veleno nel potere per ammazzare un magnate vile, e il popolo che si beve tutto, gode sottostare alla frusta. Molte religioni, tutte simili alla nostra, tutte tese a scalare il cielo, la santità. Così, sulle piume, delicatamente ci si rivolta, come se fra i chiodi e le crine si possa trovare la voluttà. L'umanità è becera, ebra del proprio genio, oggi folle come folle sempre stata. Nell'agonia senza rispetto, supplica il suo Dio. Oh mio simile padrone, ti maledico, padre. E i meno sciocchi, arditi amanti della demenza, fuggono i grandi greggi sottoposti al loro destino, cercano la fuga nell'oppio, dalla potenza immensa. Ecco, il globo intero, l'eterno bollettino. Quindi, amara scienza quello che il viaggio dispensa. Il mondo è piccolo ed è monotono, senza rimedio. Ieri, domani, sempre riflette la nostra figura persa, in un'oasi d'orrore, in un deserto di tedio. Quindi partire, restare, se puoi resta, parti se devi, uno scappa, l'altro si rintana, per ingannare la sorveglianza vigile che è funesta, del tempo che passa.
I viaggiatori sono senza sosta, come l'ebreo errante o come gli apostoli, a cui non basta la carrozza nel vascello. Per fuggire al martirio vagano soli. Altri sono in grado di uccidere la noia del proprio ostello. Ma quando ci schiacceranno la testa china, potremo sperare il dire: avanti fratelli, si parte per la Cina. Con gli occhi fissi al largo e il vento nei capelli, è così che sul mare di tenebre ci imbarcheremo, con l'animo acerbo di un passeggero ilare, e voci ammaglianti e funebri sentiremo, e canteranno per di qua se volete gustare. Il profumato loto è qui che lo si prepara, il prodigioso frutto di cui il vostro cuore è incline. Venite a stordirvi della sua dolcezza rara, questo pomeriggio non avrà mai fine. Riconosciamo il fantasma dal tono familiare, gli amici ci tengono le braccia, mentre nell'aria ci appare la sorella Elettra, venuta a rinfrescare il nostro cuore, e le baciamo adoratamente le ginocchia. Morte, vecchio capitano, è tempo di andare, questo paese ci annoia. Affrontiamo gli tsunami, nero come l'inchiostro sarà il cielo e il mare, e i nostri cuori che tu conosci saranno radiosi. Morte, versa il tuo veleno che ci conforta, vogliamo scendere nell'abisso, giù nel fuoco, fino a bruciare il cranio, l'inferno o il cielo, che importa, discendiamo l'ignoto per ritrovarci nel nuovo.